Abbiamo valorizzato il Parco delle Pianelle e quello di Ortolini, creando percorsi naturalistici, aree ludiche e picnic. Abbiamo realizzato parchi giochi a San Francesco, Fabrica Rossa, Via Leone XIII, Carpari, nella Scuola Marconi e in tutte le scuole materne dotate di spazi verdi. E a Montetuglio anche un campo da basket, 14 parchi giochi per una città amica dei bambini. A Montetuglio anche un campo da basket, 14 parchi giochi per una città amica dei bambini.